Ciao a tutti amici di Grande Napoli, bentornati al nostro nuovo podcast, Natu Podcast. Oggi abbiamo il piacere di avere qui con noi una delle più potenti voci della musica contemporanea napoletana, Mavi. Benvenuta Mavi. Grazie, grazie mille. Ciao Fabrizia e sono molto molto felice di essere qui con voi. Grazie ancora, noi siamo contentissimi di averti. Iniziamo subito, Mavi. Qual è il tuo rapporto con Napoli, con i napoletani, con la napoletanità, ma soprattutto con il dialetto napoletano? Allora, questa è una cosa che ho detto spesso. Detto in napoletano ha un altro valore, insomma. Ci sono cose che quando le dici in napoletano sono più carnali, arrivano di più. Ovviamente noi siamo italiani, ma io amo cantare in napoletano, che è la mia lingua, è un dialetto meraviglioso, è una lingua meravigliosa, è una lingua riconosciuta, quindi è diventata poi patrimonio dell'UNESCO e c'è una storia meravigliosa. E ora non voglio fare la propaganda, però sono proprio innamorata della mia terra. Sono innamorata della mia terra, dei napoletani, della lingua napoletana, della musica napoletana. E se lo dici in napoletano c'ha un altro peso, almeno quando lo dico in napoletano lo dico meglio. Eh sì, immagino. Qual è stato l'inizio, Mavi, di tutto questo percorso, no? Che poi ti ha avvicinato alla musica e ti ha portata fino ad oggi? Allora, il percorso parte tanti tanti anni fa, ero proprio piccola perché io canto davvero che ero molto molto piccola. C'è un aneddoto, mia mamma che canta comunque, lei andava a fare gli spettacoli e io facevo il playback dietro perché sapevo tutte le canzoni classiche napoletane. Quindi eri la sua prima fan, Sì, naturalmente. anche oggi Mm. sono la sua prima fan. Vabbè, immagino Ecco, anche lei lo sia. anche lei, ovvio. Però, vabbè, mamma, a me sembra mamma. Certo. Insomma, è proprio parte da lontano e poi ho avuto, mi sono capitate cose meravigliose, tipo la partecipazione a C'era una volta a Spugnizi, che con Claudio Mattone, che davvero è stata una scuola per me. E abbiamo calcato tanti palchi importanti e poi dopo sono accadute tante cose belle come Made in Sud, dove ero in un trio e facevamo comunque mashup per unire il sud dell'Italia con il sud del resto del mondo. Era un bellissimo progetto e abbiamo fatto tanto lavoro. E abbiamo studiato tanto per poter fare quei mashup che sembravano facili, ma non era assolutamente. C'era uno studio di melodie e di armonie ed era tutto una fusione tra la musica. C'è stato un momento in cui hai detto sì, questa è la strada giusta. Io sono andata contro tutto e tutti per fare questo mestiere, perché oggi, grazie a Dio, vivo di questo e quindi ho lavorato tanto. Ci sono stati dei momenti in cui ovviamente ho detto mi apro un ristorante, che so Va cucinare, bene, mi eh beh, piace mangiare e sei una donna cucinare, napoletana. ma, ma è stato più forte il dono che Dio mi ha dato e quindi sono stata caparbia. Forse questo me lo devo riconoscere perché i momenti, come tutti, no? Noi viviamo dei momenti nella nostra vita dove diciamo, ma forse non è la mia strada. E ho sempre riconosciuto che era la mia strada. Quindi ci sono Certo. tante cose che poter Uno, dimmene raccontare. almeno uno, un ricordo a cui sei particolarmente legata quando ecco ripensi, sai, a volte ci capita, no? Di fare un po' di momenti di riflessione, dire quello che ho fatto, quello che avrei potuto fare, come l'ho fatto. Un ricordo a cui sei legata Allora, particolarmente. io ho fatto un rewind nella mia mente di tutte le cose perché poi quando ho detto hai fatto anche questo, quante cose che hai fatto, io sono grata e forse non le ricordo ovviamente, però è sempre un lavorare tanto per potermi permettere di dire faccio la cantante, Certo. quindi dimostrare soprattutto a me stessa, no? Però in questo ripercorrere un po' tutta la storia ci sono state tre cose belle che dopo che sono accadute questi tre aneddoti ho pensato, il mio primo pensiero è stato
forse sono nata per fare questo. Allora, ti racconto una cosa bella che mi è successa a Roma, al Mhm. Teatro Sistina, quando siamo andati in scena con C'era una volta a Sconnizzi. E, Quello possiamo, secondo te, definire un po' come proprio l'inizio sì, è della tua stato il mio carriera? inizio, infatti io a Claudio Mattone gli scrivo sempre, grazie, perché È una è persona stata che è colpa tua. rimasta... Vabbè, lo ringraziamo tutti per averci dato la E possibilità di beneficiare delle tue grazie doti. a voi. E quindi ci fu un toc toc fuori il camerino ed era Gigi Proietti Caspita. che diceva: Ma quella ragazza che fai? Ma chi è? Ero io e lui mi fece i complimenti, disse: C'hai proprio una bella voce. E io questa cosa me la ricordo come un brivido che Mm, mi sale sul viso. certo. E poi Ti confronti comunque con un gigante, no? sì, ero molto piccola, Dell'intrattenimento. ero molto piccola, Mm. quindi insomma, poi ho capito dopo Non quello sai che mi neanche era come, successo. magari ecco esatto, quel momento non sai neanche come gestire, no? Cosa Sì, rispondere, cosa... sì, è stato un bel momento che durerà per sempre. E poi ho avuto l'onore di cantare uno dei pezzi più belli che ha scritto Nino D'Angelo, che per me è il Letto degli Amanti, che io ho fatto, rifatto, cantato cover su cover, e, scritto nel 1988, anno in cui sono nata, e mi sono ritrovata a cantare questo pezzo insieme a Nino D'Angelo ad un suo Che concerto all'Arena meraviglia. Flegrea. E Il sogno dopo, di noi ragazzine degli anni Ottanta cresciute con Nino D'Angelo, sì, sì, compresa la con i film, sottoscritta. assolutamente. Quindi lo stesso pensiero mi è venuto quando ho finito di cantare, che mi sento proprio sempre svenire, però poi ce la faccio sempre. E poi quando sono stata ospite da Geolier al Maradona. Io ero in quel pubblico e ho veramente apprezzato, cioè è stato un momento secondo me bellissimo di quel concerto. È stato un concerto molto bello, quel momento è stato un momento dove veramente Manuele mi ha dimostrato tutta la fratellanza. E vabbè, poi E, lui come te è una persona molto legata al suo territorio, alla sì, sua gente, dimostra continuamente il legame con i napoletani, col suo pubblico. Quindi diciamo effettivamente si percepiva anche in quel momento il fatto di avere due artisti napoletani così rappresentativi, no, del panorama. gli voglio tanto bene perché davvero ha fatto tutto lui, ha scelto lui, ha detto io ti voglio lì e devi stare con me su quel palco ed è stato bello per tanti motivi che non sto qui ad elencarvi perché sarei ripetitiva, ma riuscire ad affrontare un pubblico così mi è servito per potermi godere tutto quello che mi accade quotidianamente, perché io sono molto emotiva, quindi affrontare 50.000 persone, 45.000 persone per 3 sere è stato davvero per me un motivo di crescita, perché ho imparato davvero a gestire. Ora tu dirai, vabbè, non è che cioè, comunque sei grandicella, non è che hai fatto, però ho fatto tante cose Non belle. si è mai grandi abbastanza per le emozioni intense, Mm, secondo me. sì, infatti l'ho visto lì, però ho visto anche che non sono io ma non solo io, secondo me è tra tutti gli artisti, no? Mm, Quando poi devono affrontare dei palchi così importanti, si sdoppiano. mm. Ecco, quindi dici, magari l'ansia ce l'hai prima di uscire quando ritorni dietro le quinte, dici, ma che ho fatto? Veramente Ecco, fatto? esatto. Tu Invece, hai qualche tuo, come dire, rituale, no? Che fai prima di entrare in scena, che si ripete sì, se puoi svelarlo, faccio una preghiera naturalmente. a Dio, Ah, sempre, perché io sono tutto quello che faccio, do sempre gloria a Lui, quindi questo mi rasserena. E dopo che ho fatto, diciamo, tre serate al Maradona con Manuele, io ho detto, che bello, ci sono riuscita, sì. perché ecco, un po' una forte emotività, Eh beh, certo. che... E Insomma, quindi questi 3 aneddoti, insomma, sono belli. sono stati un po' ho sperimentato quello che significa fare questo mestiere proprio sul campo. Beh, sono
Sono quelle, diciamo, pietrine miliari, no? Che noi mettiamo nel percorso professionale, ma anche di crescita personale, e che in qualche modo vanno a contribuire poi, no? A quello che, cioè ci consentono anche di guardare avanti in Sì, qualche modo, perché ci fanno crescere, ci alimentano la nostra esperienza e ci aiutano, secondo me, anche a affrontare con più consapevolezza le cose. è vero, Questo è. è vero. Tu hai abituato, diciamo, il tuo pubblico molto alle cover, no? Per tanto Sì. tempo. Poi ad un certo punto c'è stato questo piccolo cambio di passo, che se vogliamo è anche abbastanza recente. E recentemente hai detto: io interpreto l'amore altrui. Sì, Ho questo, diciamo, compito, no? Di interpretare l'amore altrui. Che sì. cosa volevi intendere? Allora, le cover sono state proprio ho fatto una scelta per poter creare un pubblico d'ascolto, perché comunque io venivo da un trio, quindi comunque quante voci belle abbiamo a Napoli. Sì. Siamo veramente un popolo che ha delle voci bellissime. Davvero ne siamo tanti, tanti. Io sono innamorata delle voci di tanti miei colleghi. E quindi ho pensato come posso attirare l'attenzione con le cover, Certo. insomma. E quindi per questo poi ho fatto un percorso di cover. E a un certo punto abbiamo dovuto fare una scelta perché sì, io continuo a fare cover, perché comunque se qualcosa mi dà emozione, Esatto. la voglio cantare, lo faccio. Però ho avuto l'esigenza di cantare un testo nuovo, inedito, scritto per me. E canto l'amore altrui perché io, diciamo, non mi sento adesso in grado di poter essere autrice perché ho troppe cose dentro. Allora dico, Vanno le devo canalizzate, mettere, diciamo, in cioè ordine. qualcuno le deve mettere in ordine. E quindi no, perché ci sono degli autori ai quali io mi affido che scrivono proprio bene Mhm. e quindi mi sono innamorata della loro penna, del loro modo di scrivere il napoletano, perché il napoletano è una lingua meravigliosa ed è anche come lo scrivi, anche come lo dici. Ehm, cioè, io ti voglio fare un Mhm. esempio. Vola Cardillo, quanti anni ha quella canzone? Sì. Parla di un carcerato. Come è scritto quel pezzo? Sì, Quindi è fantasticamente. tutto, è tradizione, è come lo si fa. E io ci tengo molto. Il letto degli amanti parla di due amanti che hanno un incontro intimo e quindi spiega che cosa succede in quel letto, ma come lo ha scritto. E quindi ci tengo molto, e Sì. ci tenevo che delle cose fossero scritte così. Adesso forse io che faccio la cantante e non l'autrice, forse non avrei avuto la preparazione per scrivere in napoletano bene così. Lo deve fare chi è preparato a scrivere bene in napoletano, Certo. non è una sciocchezza. Vabbè, d'altronde, come dire, questi testi sono stati affidati ad un interprete Sì, assolutamente in grado di poterli interpretare nella giusta grazie. maniera. E quindi, ecco, effettivamente sono venuti fuori recentemente questi due singoli, no? Sì, Aroppe te e Non mo fi restà, sì, che ti stanno portando gradualmente poi al compimento di un progetto che è napoletana, sì. per l'appunto. Allora, a Roppetè, la mia prima volta in assoluto, perché ho avuto tante prime volte, ma questa penso sia proprio quella ufficiale, è stata scritta dai fratelli Brugnano, Antonio e Gianluca Brugnano, con gli arrangiamenti di Max Dambra, le chitarre Daniele Palladino, e, è una storia d'amore struggente, dice a Roppetè nessuno. E lo dice nel Magari ce la migliore puoi dei anche, modi. invece di... Pure quando arriva notte, mi ci stringiamo forte per farci la paura. A roppe di nessuno, a roppe di nessuno. Stavamo assieme e saglieva paura. E perdere tutte cose e rimane noi soli, a roppe di nessuno. Che meraviglia, bravissima. E quindi è stato molto bello cantare questo pezzo. E poi dopo di questo è arrivato Non mi firestà col testo di LDA
Gli arrangiamenti di Adriano Pennino, che per me davvero, per me è un papà artistico, Sì. mi segue davvero tanto e Tante volte vi vediamo affiancati, sì, tanti infatti. arrangiamenti sono stati con la sua firma, quindi io sono davvero onorata. E, ah sì, anche Sì, la sera in cui esatto. stavamo Sì, insieme al tributo a Pino sì. Daniele, mi ha accompagnata con Senza te. È stato davvero bello. E, che cosa, diciamo, accomuna queste due canzoni? Il fatto che ehm, parlano di un amore sempre, diciamo, eh, vivo, no? Mhm. Non un amore, ecco, non lo so. Adesso li vedo, i giovani li vedo come se io non ti chiamo, allora tu vinci tu che non mi Sì. chiami, insomma. C'è un Allora, po' di invece io lotta di supremazia, sì. sono un poco Siamo old sempre le school, ragazze degli anni Ottanta. sono un poco vecchietta in mi piace il Sì. corteggiamento, mi piace la carnalità, mi piace che se io ti amo te lo dico, ti scrivo una canzone, no, scrivo no, ti faccio, Ti canto ti una canto una canzone. canzone, insomma, e quindi non mi fare sta, non aspettare, siamo una carezza, mi tenisse in braccio. Luca D'Alessio mi ha scritto davvero un bel pezzo, lo ringrazio. Giovanissimo e già con delle Ma lui è un grandissime doti. principe, già quando ti accoglie e ti apre la porta, ecco Un qua. uomo di altri tempi, Eh sì. ad avercene di più di uomini di altri tempi. E quindi ti stanno portando poi al progetto, Sì, diciamo, del disco. sì, del disco, diciamo, il mio team, loro sono tanto buoni con me, pensano che io possa finire questo disco a settembre, ma ovviamente non sarà così, ma usciranno altri inediti, Bene. sicuramente a settembre, un altro subito dopo e poi a dicembre prometto che esce tutto il disco. E, guarda, all'inizio è stato un po' difficile scegliere i pezzi che mi potevano Mm, rappresentare, invece poi sono usciti, sì, ecco, e quindi tutto è arrivato in a maniera me naturale. in maniera naturale, quindi sono molto molto felice. Beh, poi il nome dell'album che ti rappresenta appieno, no? Sì, Torniamo sempre ma alla napoletanità. io sento proprio come dicono la lava nelle vene, Sì. cioè devo cantare in napoletano, è così. E dove possiamo nei prossimi tempi ascoltarti? Hai già qualche progetto che bolle in Sì, allora pentola? quello là grande lo diciamo tra un po' Va di bene. tempo perché non posso e invece dei live sì, noi siamo sempre molto attivi sui social, quindi potete vedere tutti gli appuntamenti su Instagram e c'è un calendario, un aggiornamento che ogni tanto, ogni 2 o 3 giorni pubblico Benissimo. qualche data, diciamo, siamo in pieno lavoro. Siamo in pieno lavoro per, ringraziando Dio con i live, siamo in pieno lavoro con La il musica, disco, il ma in disco. tutto questo io ho anche una figlia, un compagno e abbiamo ora, diciamo, siamo in procinto di fare l'inaugurazione di questo studio dove nascerà tutta la musica, perché finalmente Che bello. abbiamo realizzato questo sogno, insomma, perché il mio compagno è un chitarrista, è un ingegnere del suono Quindi e insieme, condividete anche sì, la musica, non solo la e, vita. sì, e lui, diciamo, insieme a tutto il mio team che è composto da tante persone che lavorano con amore Mhm. alla musica che canto e non è facile perché a volte ci sono persone che stanno con te solo perché tu gli puoi dare qualcosa, invece ehm, adesso non è così. Insomma, per me io vedo davvero che ho costruito una famiglia che mi segue per un concetto di amore e fedeltà L'arte prima e del di arte, business. sì. Mm. E insomma, ti dicevo, sta a lui, lui si prende carico di tante cose artistiche, ovviamente, come è giusto che sia, e siamo quasi pronti per inaugurare questo studio. Allora poi ce lo farai Quindi sì, sapere. sono emozionatissima per questa cosa. Ce lo farei sapere perché chiaramente Ovviamente ci farà non nascerà piacere solo la mia musica, ma presenziare. sarà una cosa aperta, diciamo, a chi vuole fare musica, insomma. Però io sono emozionata perché, cioè,
ovviamente avrò il mio posto, Sì. cioè sotto casa mia, quindi. Vedi? Grazie di cuore, Mavi, è stata una bellissima chiacchierata. Grazie grande Napoli e io vi seguo sempre, sono una vostra fan.